Prendi la rosina, la rosa, aspetta, mettiamola qua, dai. Dove la metti tu dietro? Vieni qua, mettiamola qua, dai. Dai, mettiamola qua. Così, dai. Dai, metti, dai. Spingi, spingi la rosa, la rosa, la rosa, con i cuoricini, vai. Fallo vedere, fallo vedere come sei bravo. Dai, faccio vedere, dai. Dice, guarda, guarda che ci sono qua, dai. Io sono bravo, digli, io sono bravo. Eh, ecco qua, eh. Dai, io sono bravo, dai. Dai. Eh, dove vai, Mauretto? Io sono bravo. Mauretto, vieni qua, c'è lì.